Piazza Loggia. Angelo, guardate qua che bel juinot. Angelo, tu sei di Brescia? Sì, provincia di Brescia. Che zona? Villa Carcina. Villa Carcina. Senti Angelo, qua c'è un detto, insomma, che magari si sente anche dalle tue parti. Dai, prova a leggerlo in questo proverbio dialettale. Vi le fon el mal de dents, Bravo, bene, benissimo. I imbeciles. imbeciles anche i sapiens. Bravo Angelo. Allora, dai, proviamo a tradurlo. LV. Il vino, le donne. Tu di donne sei a posto? Sì, sono a posto. Sì, sei felice? A posto? Sono a postissimo, non serve che fai annunci perché sono felicemente sposato. Ah, benissimo. C'è la moglie e pure i bimbi, sappiamo tutto, sì. Allora, poi mal di denti, imbecillisce. Sì, rimbecilliscono, sì. Anche E i sapienti. Ma tra il vino, le donne e il mal di denti, qual è la cosa che rimbecillisce di più secondo te? Il vino. Tu sei astemio, quindi. Esatto. Dico il vino perché tutte e tre, diciamo. Tutte e tre. Ti sei salvato in corner, restate con noi che tra pochissimo iniziamo. Grazie. Centro anch'io, centro anch'io. Ci siamo davvero, ben trovati, avete visto la nostra anteprima, tra poco facciamo sul serio, ora vi accompagniamo come sempre in Pinacoteca per mostrarvi questo San Gerolamo di Girolamo Romanino. La tavola di oggi è un'opera di Romanino e raffigura San Gerolamo. Il santo, ritiratosi nel deserto lontano dalla città, veste una tunica stracciata che in origine era rossa come il cappello che sbuca in basso a sinistra, simbolo della sua carica cardinalizia. In mano stringe la pietra usata per percuotersi il petto in segno di penitenza, mentre il suo sguardo è posato sul crocifisso, oggetto di profonda meditazione. Alla sua attività di studioso e di autore si legano invece i libri poggiati sulle rocce. Ai suoi piedi è raffigurato il leone, che lo accompagna in molte rappresentazioni. La tradizione racconta come l'animale, ferito alla zampa da una spina, venga guarito dal santo diventando così simbolo della forza bruta vinta dalla pietà. El vi, le fonne, el mal de dents, imbeciles, anche i sapiens. Andiamo. Sindaco del Bono, attenzione a questa. El vi, le fonne, el mal de dents, imbeciles, anche i sapiens. La traduzione è facile, no? Traduzione facile. Allora, sul vino sarei d'accordo. Le donne dipende. E la terza qual era? È il mal de dents. Il mal de dents sì, rimbecillisce sempre, Lei sistematicamente. come è messo a denti? Allora, denti speriamo che stia mica male. E sulle donne sono rigorosamente monogamico. E sul vino, il vino qualche volta lo bevo. Però sempre con moderazione. Con moderazione, poi non guido. Ecco, bravo. E il mal di denti teniamo lontano, perché se cominciamo a cambiare i denti, sistemare i denti così, sono dolori anche per il portafoglio. C'è anche gente che fa venire più male dei denti, più male del mal di denti. Se siamo noi ce ne andiamo. No, non siete voi, lo siete voi. Tiziano Sbardolini, un mito per Centro Anch'io. Tiziano, sei presente in ogni edizione tua, eh? Grazie cari, troppo gentile. Oh, prego. LV, le fonne, il mal de dents e gli imbecilli. Imbeciles. Imbecille, anche i sapiens. Sapiens. Bravo. Sapiens. Quindi, Complimenti. LV, cioè, LV, cioè il vino. le fonne, il mal de dents. Gli imbecilli. Imbeciles, cioè che le tre robe che LV, le fonne e il mal de dents, che le tre robe che Sì, o insieme o separate fanno diventare imbecilli, rimbambiscono Bravo. anche i sapienti. Anche chi? I supplenti. supplenti. Anche i sapienti. Sì, ma dico tra il V, le fonne Sì. e il mal de dents, Sì. qual è la cosa che più fa male? Che ti rimbecillisce di più, Tiziano, tra il vino, le Sì. donne e il mal di denti, qual è la cosa che più ti rimbecillisce? Le donne. Hai appena geno? Ah sì, scusa, ecco, allora mal de denti, ma neanche che una imbecille va benissimo, dai, fate fa. LV, le fonne, il mal de dents, imbecilis, anche i sapienti. Imbecilis, anche se. Ok. Cioè? Il vino, le donne, il mal di denti, imbecilliscono anche i sapienti. Tu sei un sapiente, Pierino?
No, non del tutto. Vedi come si chiama fuori? Ignorare. Meglio ignorare. Meglio ignorare. Ma tra queste tre cose, caro Pierino, quali sono? Qual è quella che più potrebbe rimbecillirti? Ah, sempre le donne, me. El vi, le fonne e il mal de dents, imbecillis anche i sapiens. E il vino, le donne e il mal di denti rimbecilliscono anche quelli più sapienti, quelli più saggi, quelli più ponderati. Delle tre, quale più rimbecillisce secondo voi? Non ditecelo, tenetevelo lì. Grazie, arrivederci alla prossima.